Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Vincenzo, celeste patrono di tutte le associazioni di carità, e padre di tutti miseri, che in vita vostra, non rigettaste mai alcuno, che a voi facessi ricorso. De. Guardati da quanti mali. Noi siamo oppressi. E venite in nostro aiuto. Ottenete dal Signore. Soccorso ai poveri. Sollievo agli infermi. Consolazione agli afflitti. Protezione agli abbandonati. Carità ai ricchi. Conversione ai peccatori. Gelo ai sacerdoti. Pace alla Chiesa. Tranquillità ai popoli. Salute e salvezza a tutti. Sì. Tutti provino gli effetti. Della vostra pietosa intercessione. Sicché. Da voi sollevati nelle miserie di questa vita. Possiamo riunirci con voi lassù. Dove non vi sarà più né lutto. Né pianto. Né dolore. Ma gaudio. Gioia e beatitudine eterna. Così sia. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Vincenzo dei Paoli. Pregate per noi.